Il team giallo ha fatto veramente un sacco di errori Ho veramente sbagliato tantissimo Perché Ci siamo trovati in difficoltà e purtroppo gli errori si fanno Non... niente, c'è mutismo incredibile Ma siamo diventati muti anche noi, Rocco Una scelta veramente... di cui non siamo sicuri affatto E ogni scelta implica una rinuncia Meno talenti forti e più errori fanno gli altri team